Dovete lasciare la strada, non potete fare un grosso profitto, dovete lasciare la strada, avete avuto gli ammettimenti, dovete finire con questa cosa che non è consentita, dovete lasciare la strada. Ma noi non siamo venuti a distruttore. Venite ragazzi. Non carichi almeno un po' più in calcio, perché si è al 0%. Peccate la gente che sono a terra. Tutti avanti, belli attaccati, quelli dietro, tengono quelli davanti. Avanti! Avanti! Porco Dio! Avvio! Avviene delle merde! Sei camion, schifosi! Avviene delle merde, schifosi! Avviene delle merde, schifosi! Merde! Merde! Viene delle merde! Contro i lavoratori, merde! Viene delle merde, schifosi! Viene delle merde, schifosi! Schifosi! Viene delle merde, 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 schifosi!